Poi dopo fai arrabbate pure una pareta dove facciamo prima E l'altro l'avevo fatto, l'altro l'avevo fatto Lo facciamo un pezzo che fa raro Ho facciamo un pezzo E questo è la propria Sì Lo facciamo un pezzo Lo facciamo un pezzo E' un pastropolo, ma questo è il nuovo da mettere così, ma come sta volendo questa poledà? Ma non posso c'è sempre come vede aiutare? Ah, lì sempre. Ci si è sempre a carnevale. Ah, lì cos'è? Lì, ma anche la prima, non no. Ah, quali vi apprendiste? Ah, va girato, va girato, va girato, va girato, va girato. No, non, non. Oh, ando? Oh, ando? Eri, ando? Grazie a tutti. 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 a tutti.